brava amore ciao gattino la fai camminare amore? falla camminare wow ma come cammina bene questo mici oh ragà a luna esce il pezzo con salmo vai a fare il culo per lui ciao ragazzi sto provando questi slip drops di foodspring alla melatonina e all'estratto di lavanda per addormentarmi più velocemente per una qualità del sonno maggiore si prendono una ventina di minuti prima di andare a dormire si riempie la pipetta si mescola e poi si bevono e ci si riposa guys sto per andare a dormire è uscita la canzone nuova di fede che è una figata e la potete ascoltare qua buonanotte grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti